Oggi Stefania Ciocchetta e Marco Dallari leggono 20.000 leghe in fondo al mare da Il sentiero di Gian Maria Testa, illustrato da Valerio Berruti, edizioni Gallucci. Il primo fu il capo di Buona Speranza, chiuso per legge e decreto speciale, che la smettessero le onde atlantiche di imbastardire quest'altro mare. Poi fu la volta di Panama e Suez, e quindi del Bosforo e di Gibilterra. Ogni maroso pretese il rispetto della sovrana indipendenza. Niente più scambi di acque e di pesci, niente più giri del mondo in veliero. Tutti i canali rimasero chiusi a qualunque passaggio di flutto straniero. Così, per un poco, rimasero chete le acque dei mari di tutto il pianeta. Ma non durò molto che un'onda riprese a dir che era tempo di farla finita. Successe che un giorno, nel mare nostrano, lo Ionio pretese di stare da solo. E così vollero pure il Tirreno, il Mar di Sardegna e l'Adriatico al volo. Insomma, nessuno si mischia a nessuno! Dicevano le onde dei bassi fondali. Ognuna rimanga ancorata ai suoi porti e bagni soltanto le acque natali. Sembrava la fine, ma era solo l'inizio. E anche così fu ben brutto vedere in quel che era stata la grande distesa lo strazio dei fossi a dividere il mare. Sembrava la fine, come già si diceva, perché adesso la febbre secessionista andava ammalando ogni singola riva e niente e nessuno riusciva a dir basta. Così, da Trieste alla Punta Pugliese e dalla Sicilia alla Costa del Sole, ogni più piccola cala pretese l'indipendenza, e non solo a parole. Ma la questione si fece barbina quando si presero goccia con goccia e ognuna, guardando la propria vicina, diceva: «Vai via o ti rompo la faccia!» Il mare divenne una grande rugiada, inutile ai pesci e a ogni altra creatura. Morirono il tonno, l'acciuga, lo spada, rimasero in secca le barche d'altura. E poi un giorno, o una notte, non so, successe qualcosa di ancora più strano. Conoscete la formula H2O? Sì, quella dell'acqua che tutti sappiamo. Ebbene, l'idrogeno trovò da ridire, sostenne di avere la maggioranza e quindi il diritto sovrano di ambire all'ormai sacrosanta indipendenza. Ci fu come un vento, un soffio infinito, e l'acqua dei mari svaporò in cielo. Rimase un deserto di sale e granito, ma buio e profondo, più nero del nero.